Quaranta, sinistra cinque più, e sì destra cinque più, diventa prima del dosso all'albero tre meno meno, clip, e destra sì sinistra cinque più, e sì sinistra sei più, per sì destra sei più, corta quaranta più venti, sì sinistra tre vai, chiude al secondo albero due vai, due vai, chiude, per destra sette, cento, stai a destra cinque, destra due, tenere con dentro due meno torna, con destra tre più, diventa venti, sul dosso taglia, quattro più, e sì subito sinistra cinque più, e no destra cinque più, diventa no quattro, chiude all'albero due più, clop, chiude due più, clop, ottanta, sì sinistra cinque, apre sei più, sudosso cinquanta, no destra tre vai, dopo sì, Zanella, no tre vai, dopo così Zanella, 80, dosso più stai a sinistra, 70, destra quattro lunga, per taglia subito sinistra cinque più, cento, per sì destra quattro più, ok.